ha perso le canzoni così, per non avere mica scritte né nulla. E una sono chiappa, quella dei mulattieri, sono mica sapeva conosciuti. No? Mulattieri d'Olmeto. Ma non è mica i mulattieri d'Olmeto, i mulattieri di Isoni. Questa canzone così è stata fatta in 50-53 in foresta di Caralba, sopra Vezzani. Quando un uomo trascinava le traverse per il camion di farro, in quei mure, 11 mure a Soma e 2 ore di Soma a viaggio. Partivano dalla foresta di Caralba e giungevano a Zambuco in Vezzani, giusto a sortita di Vezzani, a sortita verso Petroso, Zambuco. C'era a strada mulattiera per partire da Caralba, volava tutta la costa qui, che falava a sorte o Zambuco. Gli erano oliate uno con l'altro? Ah no, non mi chiesto odiato una con l'altra. Erano ognuna, c'era la mula di vita che viaggiava prima, dopo era ce n'era 5 o 6 e poi dopo c'era un'altra mula che serviva mica di vita, ma e vi dico, l'affare come è stato, dopo come sono chiappa questa canzone cantò Popolo Corso, mica cantò Popolo Corso, ma prima a cantare è stata Michele Paoli e Michele Paoli è di Zigao. Boh, mio babbo, io un grande amico di Zigao che gli era stato mobilizzato in 40 tempaderi, gli erano diventati amici e mio babbo era andato a lavorare con le mule in Zigao a fare lo strascino, perché facevano mica solo di fare la somma, facevano lo strascino con i spadali e trascinavano le bore, vedete? E come facevano ad indirizzare le mule per fare il trascino? Ah, erano attrezzate, l'attrezzavano, non ce n'era mica assai che facevano lo strascino, ma ce n'era 2 o 3, mica di più. E, E facevano, non so mica quanto le facevano, non l'ho mica conosciuto questo tragitto, ma mio babbo l'ha fatta, andava fuori di Zigao e il suo amico, quando era saputo che era un forista di Zigao, è corretto a trovarlo, ha detto a no Angelo, non è mica la dorme in baracca, la sera vuoi che tu fai un Zigao a dormire con me. E così si è passato, tutte le sere lui se ne parlava, mangiava e dormia del suo amico qui. E una sera, quando a me in caffè, hanno cantato questa canzone e conta a me che sia la coppia. E così l'hanno imparata, ma dopo la sanno trasmettere da uno all'altro, ma prima a cantarla è Michele Paolo, e, che era già intitolata ai mulattieri d'Olmeto, ma non è mica i mulattieri d'Olmeto, è i mulattieri di Chisogno. Cantata e scritta da Angelo Michaeli, un papà.